eh si questo è vero a fare uno qua Ranga Cazzo Va giù Cazzo Io ho scaturito un potere Ho scaturito un potere Va giù per forza Cazzo ce l'ho in testa Va giù Un po' di documenti Mi hai piacere È il potere della figa La figa Mi risoce